Part Lezione Part Lezione Part Lezione Part Lezione Gained Palla Gained Palla Gained Palla Gained Palla Hona Essere Hona Essere Hona Hona Essere Schahar Città Schahar Città Schahar Città Schahar Città Mitra Amico Mitra Amico Mitra Amico Mitra Amico Sì A partire Dalla Sì A partire Dalla Sì Prasanna Prasanna Lieto Prasanna Lieto Prasanna Prasanna Lieto ACHHA BENE NAMASTE NAMASTE YAHAAN KWI YAHAAN QUI PART LEZIONE GEND PALLA HONA ESSERE HONA ESSERE SHAHAR CITTÀ SHAHAR CITTÀ MITRA AMICO MITRA AMICO SE APARTIRE DAL SE APARTIRE DAL PRASAN LIETO PRASAN LIETO ACCHHA BENE NAMASTE CHAU NAMASTE CHAU NAMASTE YAHAAN QUI YAHAAN QUI KISTA RAH TOME KISTA RAH TOME KISTA RAH TOME KISTA RAH TOME MAIN NEL ME NEL ME NEL PARICES PARICES INTRODURRE PARICES CARANA INTRODURRE PERMETTERE CELLO PERMETTERE CELLO Permettere. Cielo. Permettere. Park. Parco. Park. Parco. Park. Parco. Parco. Play. Giocare. Play. Giocare. Play. Giocare. Play. Giocare. Vegyan. Scienza. Vegyan. Scienza. Vegyan. Scienza. Vegyan. Scienza. Dick. Vedere. Dekh. Vedere. Dekh. Vedere. Dhaniwaad. Grazie. Dhaniwaad. Grazie. Dhaniwaad. Grazie. Kis taraha. Come. Kis taraha. Come. Me. Io. Me. Io. Me. Nel. Me. Nel. Paricei karana. Introdurre. Paricei karana. Introdurre. Cielo. Permettere. Cielo. Permettere. Park. Parco. Park. Parco. Play. Play. Giocare. Play. Giocare. Vigyan. Scienza. Vigyan. Scienza. Dekh. Vedere. Dekh. Vedere. Dhaniwaad. Grazie. Dhaniwaad. Grazie. Siva mere. A. Siva mere. A. Siva mere. A. Siva mere. A. Upar. Su. Upar. Su. Upar. Su. Upar. Su. Garam. Caldo. Garam. Caldo. Garam. Caldo. Garam. Caldo. Hum. Noi. Hum. Hum. Noi. Hum. Noi. Hum. benvenuto benvenuto aap tu aap tu bhai fratello check dai un'occhiata check dai un'occhiata check dai un'occhiata check classe checchia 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 classe Aie Venire Aie Venire Aie Venire Seva mere A Seva mere A Ooper Su Ooper Su Garam Caldo Garam Caldo Hum Noi Hum Noi Swagat He Benvenuto Swagat He Benvenuto Ap Tu Ap Tu Bhai Fratello Bhai Fratello Check Check Dai un'occhiata Check Dai un'occhiata Kaksha Classe Kaksha Classe Aie Venire Aie Venire Bahana Scusa Bahana Scusa Bahana Scusa Bahana Scusa Keli Keli Perra Keli Perra Keli Perra He Avere He Avere He Avere He Avere Bazzono Ascolta Bazzono Ascolta Bazzono Ascolta Bazzono Ascolta Maddie Mezzo Maddie Mezzo Maddie Mezzo Maddie Mezzo Subaha Mattina Subaha Mattina Subaha Mattina Subaha mattina ma madre ma madre ma madre ma madre ku marira perdere ku marira perdere ku marira perdere kumarira perdere her tutti her tutti her tutti her tutti could me stessa could me stessa could me stessa could me stessa bahana scusa bahana scusa ke li e per ke li e per her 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 he avere bahzono ascolta bahzono ascolta maddie mezzo maddie mezzo subah mattina subah mattina ma madre ma madre oh come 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 o mi ascolta tutti khud me stessa tatha nom nome nom nome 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 nea nuovo nea nuovo nea nuovo kalpnakiji imaginare kalpnakiji imaginare kalpnakiji imaginare machine machina machine machina machine machina ched buco ched buco ched buco ched buco tos solino tos solino tos solino tos pochak pochak vestito pochak vestito pochak pochak vestito pochak vestito kalakar artista kalakar artista artista aage avanti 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 tata e tata e nam nome nama nome naya nuovo naya nuovo kalpnakiji imaginare kalpnakiji imaginare machine machina machine machina ched buco ched buco tos solino tos solino pochak vestito pochak vestito kalakar artista aage avanti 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 gupt segreto gupt segreto gupt segreto segreto gupt sottrarre guptana sottrarre sottrarre guptana sottrarre guptana sottrarre clāk impiegàto impiegato vichal vichal talla friggere hamburger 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 ciorna partire ciorna partire ciorna partire ciorna partire divar parete divar parete divar parete divar parete coi bhi nahi nessuno coi bhi nahi nessuno coi bhi nahi coi bhi nahi nessuno avishkar carna inventare avishkar carna inventare avishkar carna inventare avishkar carna inventare gupt segreto gupt segreto ghatana ghatana sottrarre ghatana sottrarre clac impiegato clac impiegato vishkar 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 grande talla friggere talla friggere hamburger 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 Chodna, partire, chodna, partire, divar, parete, divar, parete, coi bhi nahi, nessuno, coi bhi nahi, nessuno, avishkar karna, inventare, avishkar karna, inventare, log pria, popolare, log pria, popolare, log pria, popolare, serral, semplice, serral, semplice, serral, semplice, serral, semplice, helmet, casco, helmet, casco, helmet, casco, helmet, casco, aram karin, rilassare, aram karin, rilassare, aram karin, rilassare, atirikt, skorta, scorta opinione opinione essere d'accordo violento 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 combattimento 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 posto posto locpriya popolare locpriya popolare serral semplice serral semplice helmet casco casco aramkare rilassare rilassare attirekt scorta attirekt scorta rai opinione rai opinione es e es es Essere d'accordo. Hinsa-kerne-wala. Violento. Ladaii. Combattimento. Jagah. Posto. Posto. Ciuk. Scivolare. Ciuk. Scivolare. Ciuk. Scivolare. Scivolare. An. Fuoco. An. Fuoco. An. Fuoco. Aag Fuoco Garb Orgoglioso Garb Orgoglioso Garb Orgoglioso Garb Orgoglioso Ghoda Cavallo Ghoda Cavallo Ghoda Cavallo Ghoda Cavallo Pustakale Biblioteca Pustakale Biblioteca Pustakale Biblioteca Pustakale Biblioteca Antar Difference Antar Differenza Antar Differenza Antar Differenza Kocbhi Nulla Cochbhi Nulla Cochbhi Nulla Cochbhi Nulla Swayansevak Volontario Swayansevak Volontario Swayansevak Volontario Swayansevak Volontario Gajapka Stupefacente Gajapka Stupefacente Gajapka Stupefacente Gajapka Stupefacente Riga Ciuc Scivolare Ciuc Scivolare Ag Fuoco Ag Fuoco Garv Orgoglioso Garv Orgoglioso Ghora Cavallo Pustakale Biblioteca Antar Diferenza Antar Diferenza Kuch bhi Nulla Kuch bhi Nulla Swayan Savak Volontario Swayan Savak Volontario Gajapka Stupefacente Gajapka Stupefacente Pankti Riga Riga Pankti Riga Imarat Construzione Imarat Construzione Imarat Puspusana Puspusana Sussurro Puspusana Sussurro Puspusana Sussurro Frances Puspusana Pmeraq Tuma Siql Pераq Natak Gatti Vidhi Attività Gatti Vidhi Attività Gatti Vidhi Attività Gatti Vidhi Attività Giankari Informazione Giankari Informazione Giankari Informazione Giankari Informazione Karikram Programma Karikram Programma Karikram Programma Karikram Programma Chart Grafico Chart Grafico Chart Grafico Chart Grafico Grafico Suast Sanutare Suast Sanutare Suast Sanutare Balti Secchio Balti Secchio Balti Secchio Balti Secchio Imarat Costruzione Imarat Costruzione Al Now Puccino Corso Sussurro Puccino Puccino Sussurro Puccino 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 Ancora Puccino Attività Giancari Informazione Giancari Informazione Caricuram Programma Caricuram Programma Chart Grafico Chart Grafico Swast Salutare Balty Secchio Balty Secchio Tathor Difficile Tathor Difficile Tathor Difficile Tathor Difficile Bhojan Pasto Bhojan Pasto Bhojan Pasto Bhojan Pasto Becar Bhecar Rifiuto Becar Rifiuto Bhecar Rifiuto Becar Rifiuto Taza fresco vatavran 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 eccellente eccellente inquinare inquinare vincere vincere svastya salute svastya becar rifiuto tazza fresco tazza fresco dhyan cura dhyan cura abbon vatavran abbon avbon vatavran abbon vatavran cuar utkriest eccellente mantiqua過 zust muha aviv čí aviv muha vincere svastya salute svastya salute mucchia principale mucchia principale mucchia principale mucchia principale ingegnere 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 pilot pilota pilot pilota pilot pilota pilot Pilota. Abhineta. Attore. Abhineta. Attore. Abhineta. Attore. Vajjianic. Scienziato. Vajjianic. Scienziato. Vajjianic. Scienziato. Vajjianic. Scienziato. Devdut. Angelo. Devdut. Angelo. Udaharan. Esempio. Udaharan. Esempio. Udaharan. Esempio. Udaharan. Soldato. Fogi. Soldato. Bhavisya. Futuro. Bhavisya. Futuro. Bhavisya. Futuro. Bhavisya. Futuro. Prakriti. Natura. Prakriti. Natura. Prakriti. Natura. Mukhya. Principale. Mukhya. Principale. Engineer. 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 Pilot. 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 Abhineta. Attore. Abhineta. Attore. Abhineta. Attore. Devdut Angelo Udaharan Esempio Udaharan Esempio Foggi Soldato Foggi Soldato Bhavisya Futuro Bhavisya Futuro Prakriti Natura Prakriti Natura Podha Pianta Podha Pianta Podha Pianta Podha Pianta Adarkarna Rispetto Adarkarna Rispetto Adarkarna Rispetto Adarkarna Rispetto Jungli Selvaggio Jungli Selvaggio Jungli Selvaggio Jungli Selvaggio Sight Sight Posto Sight Posto Sight Posto GULAB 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 KAPHOOL Rosa Rosa Ticket Biglietto Ticket Billetto Ticket Billetto Ticket Billetto T-Shirt Malietta T-Shirt Malietta T-Shirt Malietta T-Shirt Malietta Caligna Algorithm Tician Evidence Rated How all Rated T Reno Theta Lic fashion Multi bottegaiu plastica plastica podha pianta adarkarna rispetto jungli selvaggio sight posto sight posto gulab ka phewle rosa ticket biglietto t-shirt mallietta t-shirt mallietta a car taglia a car taglia dukandar bottegaiu dukandar bottegaiu plastik plastika plastic plastika apniba teoria norah rici clear apniba teoria rica R Usually Happy Dooria rani r sickness Kabbique qualche volta am torper generalmente attit passato attit passato attit passato attit passato via vassai uomo d'affari via vassai uomo d'affari via vassai uomo d'affari nirdesak direttore nirdesak direttore nirdesak direttore nirdesak direttore yodha combattente yodha combattente yodha combattente yodha combattente Programmatore Vachil Avvocato Vachil Avvocato Vachil Avvocato Vachil Avvocato. Adhyaks. Presidente. Adhyaks. Presidente. Adhyaks. Presidente. Apni bat dohrana. Riciclare. Apni bat dohrana. Riciclare. Kabhi kabhi. Qualche volta. Kabhi kabhi. Qualche volta. Am torpar. Generalmente. Am torpar. Generalmente. Atit. Passato. Atit. Passato. Viavasai. Uomo d'affari. Viavasai. Uomo d'affari. Nirdesak. Direttore. Nirdesak. Direttore. Yodha. Combattente. Yodha. Combattente. Programmer. Programmatore. Programmer. Programmatore. Vakil. Avvocato. Vakil. Avvocato. Adhyaks. Presidente. Adhyaks. Presidente. Pianuvadak. Pianista. Pianuvadak. Pianista. Pianuvadak. Pianista. Pol. Centro commerciale. Mol. Centro commerciale. Mol. Centro commerciale. Mol. Centro commerciale. Internet. Internet Klik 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 click ciotola ciotola hasna ridere hasna ridere ma hudet signore ma hudet sinihere ma hudet signore ma hudet signore sapone cake torta cake torta cake torta cake torta phekna gettare phekna gettare phekna gettare phekna gettare pianovadak pianista pianovadak pianista mol centrocommerciale mol centrocommerciale internet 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 click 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 katora ciotola katora ciotola hasna ridere hasna ridere mahodai signore mahodai signore sabun sapone sapone sabun sapone cake torta cake torta phekna gettare phekna gettare rona rona piangere rona piangere rona piangere rona piangere rumore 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 parmeshwar dio parmeshwar dio parmeshwar dio parmeshwar parmeshwar dio mehanati diligente mehanati diligente mehanati diligente mehanati diligente mossam tempo meteorologico mossam tempo meteorologico mossam tempo meteorologico mossam tempo meteorologico janavar animale janavar animale janavar animale janavar animale nuvoloso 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 nebbia nebbia somia unite somia unite somia unite pratic simbolo pratic simbolo pratic simbolo pratic simbolo rona piangere rona piangere sur rumore parmeshwar dio parmeshwar dio mehanati diligente mehanati diligente mossam tempo meteorologico mossam tempo meteorologico janavar animale janavar animale dhundhala nuvoloso dhundhala nuvoloso coah nebbia coah nebbia somia mite somia mite pratik simbolo pratik simbolo tuphani ventoso tuphani ventoso tuphani ventoso tuphani ventoso chela banana chela banana chela banana chela banana bahadur coraggioso bahadur coraggioso bahadur coraggioso chatur intelligente chatur intelligente chatur intelligente chatur chatur intelligente sobhajya shali fortunato sobhajya shali fortunato sobhajya shali fortunato sobhajya shali fortunato sukha asciutto sukha asciutto sukha asciutto sukha asciutto dhrumil nebbioso brhumil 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 nebbioso brhumil nebbioso Himachan. Nevoso. Dhoop. Soleggiato. Soleggiato. Viaggio. Tuphani. Ventoso. Chela. Banana. Bahadur. Coraggioso. Chatur. Intelligente. Chatur. Intelligente. Fortunato. Sobhagyashali. Fortunato. Sukha. Asciutto. Sukha. Asciutto. Dhrumil. Nebbioso. Dhrumil. Nebbioso. Himachan. Nevoso. Himachan. Nevoso. Dhoop. Solegiato. Dup. Solegiato. Iatra. Viaggio. Iatra. Viaggio. Chigr. Presto. Chigr. Presto. Chigr. Presto. Chigr. Presto. Tupazzo di neve. Topman. Temperatura. Topman. Temperatura. Topman. Temperatura. Topman. Temperatura. Bana. Diventare. Bana. Diventare. Bana. Diventare. Bana. Diventare. Bana. Credere. Calendario. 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 Calendar. Calendario. Ciclo Iman Dar Onesto Iman Dar Onesto Iman Dar Onesto Iman Dar Onesto Soup La minestra Soup La minestra Soup La minestra La minestra Wetter Cameriere Wetter Cameriere Wetter Cameriere Wetter Cameriere Shigr Presto Shigr Presto Himmanav Pupazzo di neve Himmanav Pupazzo di neve Tapman Temperatura Tapman Temperatura Bona Diventare Bona Diventare Manna Credere Manna Credere Calendar Calendario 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 la minestra veter cameriere veter cameriere classic classico classic classico classic classico classic classico bhaagia fortuna bhaagia fortuna bhaagia fortuna bhaagia fortuna harkara corridore harkara corridore harkara corridore harkara Corridore Barsati Piovoso Barsati Piovoso Barsati Piovoso Barsati Piovoso Calpit Kahaani Favola Calpit Kahaani Favola Calpit Kahaani Favola Favola Sunder Bello Sunder Bello Sunder Bello Sunder Bello Uttpannhone wali Nato Uttpannhone wali Nato Uttpannhone wali Nato Uttpannhone wali Nato Tera Tredici Tera Tredici Tera Tredici Tera Tredici Ajgar Draggo Ajgar Drago Ajgar Drago Ajgar Drago Himpat La neve Himpat La neve Himpat La neve Classic Classico Classic Classico Bhaagya Fortuna Bhaagya Fortuna Harkara Corridore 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 Barsati Piovoso Barsati Piovoso Kalpita Kalpita Favola Kalpita Favola Sundar Bello Sundar Bello Uttpannhone wali Nato Uttpannhone wali Nato Tereh Tredici Tereh Tredici Ajgar Drago Ajgar Drago Himpat La neve Himpat La neve Sandesh Messaggio Sandesh Messaggio Sandesh Messaggio Sandesh Messaggio Chand Luna Chand Luna Chand Luna Chand Luna Pericoloso Chuttica din Vacanza Chuttica din Vacanza Chaval Riso Chaval Riso Chaval Riso Chaval Riso Met Incontro Met Incontro Met Incontro Met Incontro Amantran Invitare Amantran Invitare Amantran Invitare Amantran mantra invitare caran ragionare caran ragionare caran ragionare caran ragionare jesa tome chuni scegliere scegliere sandesh messaggio sandesh messaggio chand luna chand luna khatranak pericoloso khatranak pericoloso chutti kadin vacanza chutti kadin vacanza chaval riso chaval riso mech incontro amantran invitare amantran invitare caran ragionare caran ragionare jesa come jesa come chuni scegliere chuni scegliere pacar temere pacar temere pacar temere pacar temere jaldi jaldi keyjie fritta jaldi keyjie fritta jaldi keyjie fritta madhu ma dhu mcki ma dhu mcki ape ma dhu mcki madhu mcki ape purush Maschio, purosh, maschio, purosh, maschio. ricotta, raccogliere, anda, uavo, anda, uavo, anda, uavo, anda, uavo, anda, uavo, ciara, alimentazione, ciara, alimentazione, ciara, alimentazione, kit, insetto, kit, insetto, kit, insetto, kit, insetto, rajthani, capitale, rajthani, capitale, rajthani, capitale, gila, quartiere, gila, quartiere, gila, quartiere, pakad, tenere, pakad, tenere, jaldi kiijee, fritta, jaldi kiijee, fritta, madhu makhi, api, madhu makhi, api, purosh, maschio, purosh, maschio, ikattha, raccogliere, ricotta, raccogliere, anda, uavo, anda, uavo, anda, uavo, ciara, alimentazione, ciara, alimentazione, kit, insetto, kit, insetto, kit, insetto, rajthani, capitale, rajthani, capitale, gila, quartiere, gila, quartiere, gila, quartiere, gilana, bruciare, gilana, bruciare, rang, dipingere, rang, dipingere, rang, dipingere, rang, dipingere, laksha, obiettivo, noksa, obiettivo, laksha, obiettivo, laksha, darkshha, obiettivo laksh obiettivo church chiesa church chiesa church chiesa chiesa yad hai ricorda yad hai ricorda yad hai ricorda yad hai ricorda namaskar salutare namaskar salutare namaskar salutare namaskar salutare ujwal luminosa ujwal luminosa ujwal luminosa ujwal luminosa andhera buio andhera buio andhera buio andhera buio dimenticare dimenticare bujjalana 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 Obiettivo. Church. Chiesa. Church. Chiesa. Yad hai. Ricorda. Yad hai. Ricorda. Namaskar. Salutare. Namaskar. Salutare. Ujwal. Luminosa. Ujwal. Luminosa. Andhera. Buio. Andhera. Buio. Skiing. Sciare. Skiing. Sciare. Bhuljao. Dimenticare. Bhuljao. Dimenticare. Rani. Regina. Rani. Regina. Rani. Regina. Rani. Regina. Nita. Capo. Nita. Capo. Nita. Capo. Nita. Capo. Rettangolo. Ayat. Rettangolo. Ayat. Rettangolo. Ayat. Rettangolo. Ayat. Rettangolo. tomba un altro un altro maiz maiz giappan promemoria giappan promemoria giappan promemoria giappan promemoria shahad miele shahad miele shahad miele shahad bloccare khand bloccare rani regina rani regina neta capo neta capo ayat rettangolo ayat rettangolo gambhir tomba gambhir tomba turki tacchino turki tacchino ecor un altro ecor un altro macca mais macca mais giappan promemoria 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 shahad miele shahad miele khand bloccare khand bloccare rakna posare rakna posare rakna posare rakna posare nirman costruire nirman costruire nirman costruire nirman costruire pax lato pax lato pax lato pax lato dhura marrone dhura marrone dhura marrone dhura marrone spasht chiaro spasht chiaro spasht spasht chiaro rar notte rar notte rar notte rar notte prasht famoso prasht famoso prasht famoso prasht famoso bain sinistra bain sinistra bain sinistra bain sinistra siddhe dritto siddhe dritto siddhe dritto siddhe dritto uderman rar poxare posare nirman costruire paksh lato marrone spasht chiaro rat prasiddh famoso prasiddh famoso bai sinistra bai sinistra sidhe dritto sidhe dritto carriale ufficio carriale ufficio pad inviare pad inviare pad inviare pad inviare dur durante dur lontano dur lontano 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 pasi nelle vicinance pasi nelle vicinance pasi nelle vicinance parietan parietan sthalo karam jiro turistico parietan sthalo karam jiro turistico bank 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 banca gol il giro gol il giro gol il giro gol il giro sujhana suggerire sujhana suggerire sujhana suggerire sujhana suggerire jabki mentre jubki mentre jubki mentre jabki mentre bhejna inviare bhejna inviare bhejna inviare inviare durante lontano nelle vicinanze giro turistico bank il giro suggerire mentre inviare imprezzionare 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 postcard cartolina postcard cartolina postcard cartolina rail ferrovia rail ferrovia pradarshan mostrare pradarshan mostrare pradarshan mostrare samne davanti samne davanti samne davanti samne davanti mahasus sentire mahasus sentire mahasus sentire pehle se pehle se ja pehle se ja pehle se ja parikshah uttirna passaggio uttirna passaggio uttirna passaggio uttirna passaggio parikshah ezame parikshah ezame parikshah ezame parikshah ezame cuthin difvicile cuthin difvicile cuthin Difficile, cut in, difficile, prabhavit karna, impressionare, prabhavit karna, impressionare, post card, cartolina, post card, cartolina, rail, ferrovia, rail, ferrovia, pradarshan, mostrare, pradarshan, mostrare, saamne, davanti, saamne, davanti, mahasoos, sentire, mahasoos, sentire, Pahle se, già, utirn karna, passaggio, utirn karna, passaggio, parikshah, ezame, Parikshah, ezame, cuthin, difficile, cuthin, difficile, garib, povero, garib, povero, garib, Povero, garib, povero, geldi, presto, geldi, presto, geldi, presto, geldi, presto, Bug, tigre, bug, tigre, bug, tigre, bug, tigre, marg, itinerario? Marg, itinerario? Marg, itinerario? Marg, itinerario? Islie. Perchè? Islie. Perchè? Islie. Perchè? Islie. Perchè? Asia La scelta è scoprire del cuore Isola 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 Indiano Garib Povero Gialdì Presto Bug Tigre Marg Itinerario Islie Perchè Islie Perchè Asia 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 Patacalta è scoprire Patacalta è scoprire Dil Cuore Dil Cuore Dweep, Isola, Dweep, Isola, Bhartia, Indiano, Bhartia, Indiano, Etihasek, Storico, Etihasek, Storico, Etihasek, Storico. Mel, Posta, Mel, Posta, Mel, Posta, Mel, Posta. Upvaas, Veloce. Upvaas, Veloce. Upvaas, Veloce. Upvaas, Veloce. Maherban, Genere. Maherban, Genere. Maherban, Genere. Maherban, Genere. Dana, Prestare. Dana, Prestare. Dana, Prestare. Dana, Prestare. Pahunch, Raggiungere. Pahunch, Raggiungere. Pahunch, Raggiungere. Electronic, Electronico. Electronico Judie Collegare Judie Collegare Judie Collegare Judie Collegare Attraverso Via Par Attività commerciale Via Par Attività commerciale Via Par Attività commerciale Via Par Attività commerciale. Etihasec. Storico. Etihasec. Storico. Mail. Posta. Mail. Posta. Upvas. Veloce. Upvas. Veloce. Maharban. Genere. Maherban. Genere. Dena. Prestare. Dena. Prestare. Pahunch. Raggiungere. Pahunch. Raggiungere. Electronic. Electronico. Electronic. Electronic. Electronico. Judier. Collegare. Collegare. Judier. Collegare. Kemadham se. Attraverso. Kemadham se. Attraverso. Viapar. Attività commerciale. Viapar. Attività commerciale. Rasoia. Rasoia. Cucinare. Rasoia. 2010. Cucinare. Rasoia. Cucinare. Rasoia. Bere. B. Bere. bere chutti vacanza chutti vacanza vetan pagare pagare parivertan modificare Perivertan Modificare Perivertan Modificare Perivertan Modificare Cutta Cane Cutta Cane Cutta Cane Cutta Cane Aspfal Fallire Aspfal Fallire Aspfal Fallire Aspfal Fallire Gerurat Bisogno Gerurat Bisogno Gerurat Bisogno Gerurat BISOGNO ORDINE DUCAN NEGOZIO DUCAN NEGOZIO DUCAN NEGOZIO RASOIA CUCINARE RASOIA CUCINARE PE BERE BE BERE CHUTTI VACANÇA CHUTTI VACANÇA VETAN PAGARE VETAN PAGARE PARIVARTAN MODIFICARE PARIVARTAN MODIFICARE KUTTA CANE KUTTA CANE ASPFAL FALLIRE ASPFAL FALLIRE GERURRAT BISOGNO GERURRAT BISOGNO KRAM ORDINE KRAM ORDINE DUCAN NEGOZIO DUCAN NEGOZIO ANTARICS SPAZIO ANTARICS SPAZIO ANTARICS SPAZIO ANTARICS SPAZIO BALOVAN FORTE BALOVAN FORTE BALOVAN BALOVAN FORTE PILA GIALLO PILA GIALLO PILA GIALLO DHEEMA LENTO DHEEMA LENTO DHEEMA LENTO DHEEMA LENTO VIMAN AEREO VIMAN AEREO Vimane Aereo Vimane Aereo Vedeci Straniero Vedeci Straniero Vedeci Straniero Vedeci Straniero Lili Ghiglio Lili Ghiglio Lili Ghiglio Lili Ghiglio Bajar Mercato Bajar Mercato Bajar Mercato Bajar Mercato dhani, ricco, dhani, ricco, dhani, ricco, bècna, vindare, bècna, vindare, bècna, vendere, bècna, vendere, antarix, spazio, antarix, spazio, balovan, forte, balovan, forte, pila, giallo, pila, giallo, dhima, lento, dhima, lento, viman, aereo, viman, aereo, videshi, straniero, videshi, straniero, lili, ghilio, lili, ghilio, bajar, mercato, bajar, mercato, bhani, ricco, bhani, ricco, becna, vendere, becna, vendere, swami, maestro, swami, maestro, swami, maestro, swami, maestro, можем,IO,'... intelligente, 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 hushiar, intelligente, vapsi, ritorno, vapsi, ritorno, Vapsi. A ritorno. Malik. Proprietario. Malik. Proprietario. Malik. Proprietario. Malik. Proprietario. Caccia. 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 Can. Orecchio. Can. Orecchio. Can. Orecchio. Can. Orecchio. Bindu. Punto. Bindu. Punto. Bindu. Punto. Bindu. Punto. Adhyayan. Studia. Adhyayan. Studia. Adhyayan. Studia. Adhyayan. Studia. Uttarjiwita. Supravivenca. Uttarjiwita. Supravivenca. Punto. Coda. Punto. Coda. Punto. Coda. Punto. Coda. Swami. Maestro. Swami. Maestro. hoshi ar intelligente hoshi ar intelligente vapsi ritorno vapsi ritorno malik proprietario malik proprietario shikar caccia shikar caccia khan orecchio khan orecchio bindu punto bindu punto adhyayan studia adhyayan studia uttarjivita supravivenca uttarjivita supravivenca punch koda punch koda saath me insieme sat me insieme saath me insieme kilo kona perdere kilo kona perdere kilo kona perdere surakshit sicuro surakshit sicuro surakshit sicuro surakshit sicuro mahanga costoso mahanga costoso mahanga costoso mahanga costoso abha meta abha meta abha meta abha meta samwad comunicare samwad comunicare samwad comunicare samwad comunicare cial mossa cial mossa cial mossa cial mossa sabal domanda sabal domanda sabal domanda sabal domanda camsor debole camsor debole camsor debole Sasta. A buon mercato. Sasta. A buon mercato. Sasta. A buon mercato. Sasta. A buon mercato. Sattme. Insieme. Sattme. Insieme. Ghoda. Perdere. Ghoda. perdere surakshit sicuro surakshit sicuro mahanga costoso mahanga costoso aadha meta aadha meta samwad comunicare samwad comunicare cial mossa cial mossa saval domanda saval domanda camsor debole camsor debole sasta a buon mercato sasta a buon mercato bacana salvare bacana salvare bacana salvare bacana salvare sardi freddo sardi freddo sardi freddo sardi freddo sardi graha piaaneta graha piaaneta graha piaaneta piaaneta aaj rat stasera aaj rat stasera aaj rat stasera aaj rat akash celo celo acash celo acash celo celo paesi i soldi paesi i soldi paesi lakta hai sembrare lakta hai sembrare lakta hai sembrare servizio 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 Servizio, service, servizio, baccia, ragazzo, baccia, ragazzo, baccia, ragazzo. Pol, fa, baciana, salvare, baciana, salvare, sardi, freddo, sardi. Freddo, graha, pianeta, graha, pianeta. Aajrath, stasera. Aajrath, stasera. Akash, cielo. Akash, cielo. Paise, i soldi. Paise, i soldi. Lakta hai. Sembrare. Lakta hai. Sembrare. Servizio. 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 Baccia. Ragazzo. Baccia. Ragazzo. Pol. Fa. Pol. Fa. Tong. Gamba. Tong. Gamba. Tong. Tongue. Gamba. Tongue. Gamba. Set. Impostato. Set. Impostato. Set. Impostato. Impostato. Dal. Mettere. Dal. Mettere. Que vol? Appena. Que vol? Apenah. Que vol? Apenah. Que vol? appena dhaccade spingere dhaccade spingere dhaccade spingere dhaccade spingere durbin telescopio durbin telescopio durbin telescopio durbin telescopio nici giù nici giù nici giù nici nici giù chilona giocattolo chilona giocattolo chilona giocattolo pritvi terra pritvi terra pritvi terra pritvi terra anguti squillare anguti squillare anguti squillare anguti tang tang gamba tang gamba set impostato set impostato dal dal mettere dal mettere keval appena keval appena dhaccade spingere dhaccade dh urbin dhettes dhub Eren hurr.: turbin dhettes dhub prenker flying dhub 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 Prithvi Terra Anguthi Squillare Anguthi Squillare Nila Blu Nila Blu Nila Blu Nila Blu Nave Galleggiante Nave Galleggiante Nave Galleggiante Nave Galleggiante Bahar Al di fuori Bahar Al di fuori Bahar al di fuori Bahar al di fuori Antrix Shuttle Space Shuttle Antrix Shuttle Space Shuttle Antrix Shuttle Antrix Shuttle Space Shuttle Ajib Strano Ajib Strano agib strano agib strano mulai am morbido mulai am morbido mulai am morbido mulai am morbido badal nubay badal nubay chot dano chot dano chot dano chot dano chot dano chot dano website sito web website sito web website sito web pretty son percento pretty son percento pretty shot per cento pretty shot per cento Nila, blu, nav, galleggiante, nav, galleggiante, bahar, al di fuori, bahar, al di fuori, Antrik shuttle, space shuttle, Ajib, strano, Ajib, strano, mulayam, morbido, mulayam, morbido, badal, nube, badal, Nube, ciot, danno, ciot, danno, website, sito web, website, sito web, pratishat, percento, pratishat, percento, Roshni, lute, roshni, lute, saphed, bianca, saphed, bianca, saphed, bianca, saphed, saphed, bianca, chalang, saltare, chalang, saltare, chalang, saltare, apna, proprio, apna, proprio, apna, apna, proprio, apna, proprio, bhoomi, terra, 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 bhoomi speciale aquilone aquilone bhi hanke bhi hanke annya altro annya altro annya altro annya altro sangrahalay museo sangrahalay museo rooshni luce saphed bianca saphed bianca chalang saltare apna proprio apna proprio bhumi terra bhumi terra vises speciale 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 patang aquilone patang aquilone bhi hanke bhi hanke annya annya altro sangrahalay museo sangrahalay museo vet cerchio vet cerchio vet cerchio vet cerchio cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato Cipana nascondere Cipana, nascondere, cipana, nascondere. Chattan, roccia, canci, forbici. Forbici, mangna, cercare, mangna, cercare. Mangna, cercare, mangna, cercare. Nive d'ankarna, elemosinare. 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 elemosinare significare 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 passaporto passaporto passaport passaporto passaport passaporto aquila solitario aquila solitario aquila aquila solitario with cerchio cartone animato cartone animato cipana nascondere cipana nascondere chattan roccia chattan roccia canci forbici canci forbici mangna cercare mangna cercare nivedankarna elemosinare nivedankarna elemosinare matlab matlab significare matlab significare passaport passaporto passaport passaporto aquila solitario aquila solitario bukhar sembra bukhar sembra bukhar sembra bukhar sembra dava medicina dava medicina dava medicina dava medicina mandal tavola mandal tavola mandal tavola mandal tavola bundne wala k Bad Nevala kikola by tanbala kikola biological nosotros kikola cavità, poesia, maggi dar, divertente. pasandida, preferito, pasandida, preferito, pasandida, preferito. charitra, personaggio, charitra, personaggio, charitra, personaggio. balcatna, taglio di capelli, balcatna, taglio di capelli. balcatna, taglio di capelli, nishan, marcatore, nishan, marcatore. bukhaar, febbre, bukhaar, febbre. dava, medicina, dava, medicina. mandal, tavola, mandal, tavola. barnevala, che cola, barnevala, che cola. cavità, poesia, cavità, poesia. maggi dar, divertente, maggi dar, divertente. pasandida, preferito, pasandida, preferito. charitra, personaggio, charitra, personaggio. balcatna, taglio di capelli, balcatna, taglio di capelli. nishan, marcatore. nishan, marcatore. shubhankar, porta fortuna. shubhankar, porta fortuna. Shubhankar Porta fortuna Jaiqar Ralligrare Jaiqar Ralligrare Jaiqar Ralligrare Jaiqar Ralligrare Ghatna Evento Ghatna Evento Ghatna Evento Ghatna Evento Hilana Scuotere Hilana Scuotere Hilana Scuotere Hilana Scuotere Bivi Moglie Bivi Moglie Bivi Moglie Bivi Moglie Gharuri Importante Gharuri Importante Gharuri Importante Gharuri Importante Kibina Kibina Senza Kibina Senza Kibina Senza AGGYAK Obedire Obedire AGGYAKA PALUN obbedire rapporto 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 suraksha sicurezza suraksha sicurezza suraksha shubhankar portafortuna jaikar ralligrare ghatna evento evento helana scuotere helana scuotere vivi moglie vivi moglie jaruri importante jaruri importante kibena senza kibena senza agyakapalan obbedire agyakapalan obbedire report rapporto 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 suraksha sicurezza suraksha sicurezza bejli bejli elettrico bejli elettrico bejli elettrico con a angolo con a angolo con a angolo mamla estuche mamla estuche mamla estuche mamla estuche mamla astuccio tattia fatto tattia fatto tattia fatto tattia fatto nedrallu assonnato nedrallu assonnato nedrallu assonnato nedrallu assonnato sarak strada sarak strada sarak strada sarak strada yatayat traffico yatayat traffico yatayat traffico yatayat traffico chalak autista chalak autista chalak autista chalak autista vaahan veicolo vaahan veicolo vaahan veicolo vaahan veicolo Coach. Pochi. Coach. Pochi. Coach. Pochi. Pochi. Bejli. Elettrico. Bejli. Elettrico. Kona. Angolo. Kona. Angolo. Mamla. Astuccio. Mamla. Astuccio. Tatia. Fatto. Tatia. Fatto. Nedralu. Assonnato. Nedralu. Assonnato. Sarag. Strada. Strada. Sarak. Strada. Yatayat. Traffico. Yatayat. Traffico. Chalak. Chalak. Autista. Chalak. Autista. Vahan. Veicolo. Vahan. Veicolo. Kuch. Coch. Pochi. Coch. Pochi. Drop. Far cadere. Drop. Far cadere. Drop. Far cadere. Far cadere. Duan. Fumo. Duan. Fumo. Duan. Fumo. Duan. Fumo. puragapura totale totale puragapura totale puragapura totale pun tieno pun tieno pun tieno pun tieno asli vero asli vero asli vero asli vero dent chikitsak dentista dent chikitsak dentista dent chikitsak dentista Dentista Pied Albero Pied Albero Pied Albero Pied Albero Poster Manifesto Poster Manifesto Poster Manifesto Poster Manifesto Sono Sentire Sono Sentire Sono Sentire Sono Sentire Salah de Na Consigliare Salah de Na Consigliare Salah de Na Consigliare Salah de Na Consigliare Drop Far Cadere Drop Far Cadere Doan Doan Fumo Doan Fumo Pura Capura Totale Pura Capura Totale Purn Pieno Purn Pieno Asli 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 Vero Vero Dant Chikitsak Dentista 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 Manifesto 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 Sono Sentire Sono Sentire Salah de Na Consigliare Salah de Na Consigliare Minu Solo Grazie a tutti.